Buongiorno cari amici e benvenuti anche nel Marietto Show dedicato alla cucina energetica. Bene, oggi parliamo di questo circuito, lo vedete bene? Ho messo anche, cioè Ildi ha messo nel blog una piccola descrizione e anche dei casi in cui ho usato per risolvere delle problematiche. Però, visto il periodo e visto la situazione, visto che sto cucinando a livello vibrazionale, no? E la cottura lenta è la migliore con le vibrazioni, vi consiglio anche questo vecchio circuito, si può definire, ma neanche, non so, Ide, come possiamo chiamarlo? È una mappa Una indicativa mappa, sì, scusate, mi dell'ampiezza balla un po' della la linea. dentiera, una mappa, no? Questa mappa serve a quelle persone che sono magari un po' giù di morale per vedere quanto tempo hanno dopo quello che vedranno da Maria Valenziano, a parte gli scherzi. Quando vi sentite giù di morale o qualcuno sul web, sapete questi fofabu guru che spiegano quanta energia dovete avere, e roba del genere, voi prendete questa mappa che potete scaricare dei nostri siti e vi ricordo anche che qui state vedendo il-gaia.com e anche questo faremo, il ci ha promesso che farà futuro prossimo ancora un piccolo riassunto su questa bellissima mappa, ma andiamo al nostro circuito. Questo circuito che serve ad allontanare quelle persone o quei pensieri o quelle situazioni che non sono positive. E allora il vostro cuoco di fiducia, il vostro Marietto veneziano, è qui e vi dà delle dritte. Prima di tutto lo stampate, è gratuito, andate a cercarlo nel sito o di Hildegarda, hilde-garda.com, ma lo vedete qui sotto in descrizione a video l'indirizzo, o nel vecchio sito il capitano.altervista.org dove ci sono questi circuiti gratuiti da scaricare. E cosa fate? Prima di tutto cercate un testimone o scrivete su un pezzo di carta, io non ho detto niente però, l'obiettivo che vi sta dando fastidio e se lo volete allontanare, chiaramente la Luna deve essere in una situazione calante, ma io non ho detto nulla perché sennò va a finire che si dice che Marietta dice in giro. Vi ripeto, vi prendete questo, mettete il testimone qua, qualche Ave Maria, Padre Nostro per difendersi, nel senso che se siete un pochettino, se vedete la linea della vita un po' corta, no, fate le battute, e poi ci mettete sull'intento e lo lasciate fin quando non abbiate raggiunto un risultato. È chiaro che adesso io sto scherzando, però dovreste prendere il pendolino e cercare anche quanto tempo dovreste lasciarlo nel circuito. Chiaramente più il danno che vi hanno arrecato è grosso a livello vibrazionale e più chiaramente è meglio che lo lasciate attivato. Può durare 20, 30, 60, 90 giorni. Certamente non è come i riti operativi di Hildegard e Marietto Veneziano, che questi riti operativi vengono fatti per 9 mesi. Qua chiaramente la radionica lavora e ragiona con altre tipologie di energie e quindi è più debole chiaramente, però fa il suo bel lavoro. Quindi vi ripeto, il primo circuito per controllare come state a livello energetico è questo, non è tanto i Bovis, ma qui vedete già da piccolini, anche se non avete i Bovis, quanta potenzialità avete di vita. E un altro circuito appunto per difendervi da gente che vi opportuna o situazioni difficili, mettete qua il testimone e l'intento e lasciate operare fin quando la situazione torna stabile, ecco, diciamo così. Adesso ho fatto questo video perché sapete che il vostro cuoco di fiducia a livello energetico è il vostro marietto. Voi non è che dovete prendere tutto alla lettera, però un piccolo aiuto questo circuito lo dà.
Eventualmente sapete che se volete del consulenza potete sempre, come si dice, contattarci. Non saremo in cucina, ma lavoriamo bene, giusto Hilde? Giustissimo. Giustissimo, la Hilde dall'altra parte dell'ufficio che sta lavorando. Quindi, ripeto, per quelle persone che magari questi periodi di venti, di venticelli, ve lo ricordate quando nel 2010 Marietto diceva che la situazione sarebbe diventata bollente in pentola e tutti dicevano che arrivava il salto quantico, arrivava giù l'amore universale, vogliamoci tutti bene, pacche sulle spalle, paroline magiche, ve le ricordate? Che dietro le spalle nei gruppi si parlava sempre poco onorevolmente al vostro cuoco di fiducia? E quei tempi invece hanno dato ragione al vostro cuoco. Quindi quelle persone che prima mi baciavano e poi mi mettevano in croce, gli facciamo vedere questo circuito e Marietto c'è ancora. mm? E quelle persone che magari adesso stanno un po' tremando, il vostro Marietto vi consiglia o consiglia a tutti questo bellissimo circuito gratuito ideato dai Legarda e Marietto Iniziale. Bene, grazie cari amici.